Niente ragazzi, eravamo fuori in consegna, ma ogni tanto capitano anche le brutte cose. Si è rotto un manicotto, come potete vedere qua sotto. Qui sciacquo da tutte le parti. Ci siamo fermati subito, gli avevamo alzato la cabina per dare un occhio, ma capitano anche queste cose. Aspettiamo il carro attrezzi perché siamo letteralmente senza acqua, quindi oltre a quello mi ha dato anche anomalia batteria, quindi per me non è proprio solo l'acqua, per me si è rotta la zinga, cose così. Ci ho buttato un occhio per curiosità, ma non ho visto molto. E niente, aspettiamo. Fortunatamente siamo riusciti a consegnare, quindi siamo scarichi. E da questo vi auguro buona serata. Ciao!